Calabresi, gettate la sarma finalmente, che l'ora è venuta, e lo fuoco svampate dell'arma finalmente, e vediamo se ancora l'astuta. E sto fuoco verace e cucente su tacinna di ciò per restato, quanto gusto ho dato alla gente che non spesso l'abbiamo mordecato. Ne pigliaro per morti lazzati, pissumeri di impasto e capezza, povereti, e si sono bemerati per dare salute e ricchezza. A noi, tordi e pezienti, occhi chiusi, in questa terra di santa giudia, su calati, sanguietti e pietosi, a dare una strada, una via. E ne l'avevo trovata ogni spagno di sa terra, con l'unghia alle mani. Ma quando? Quando vi zompa lo sangue? Quando vi figlia la mano? E che fu? Ne l'avevo scordato di che guappo pequeño ne scemo. E mo siamo ridotti allo stato che non sappiamo che zompa lo primo. S'hanno fatto lo paro allo sparo e hanno detto l'abbiamo risolta. Di Cunzaro con il nostro paro pure l'aria la volariano tutta. Ma davvero tenete le resi, se tenete la viticolea? Ma davvero con lo giargianesi cattolieri si credano Dio? Perché tenere le mani alla pasta, lo governo lo fa polleare, sono una cricca, ma ogni cosa si guasta e si sguasta, si sta da sguastare. Giargianesi, vi dico, stavolta non varrescia né prima e né poi. Se la cricca si viene alla svolta, Calabresi, pensavoci pure. Calabresi, gettate la sarma, a sta tutti chiudiamo le porte e con cuore tranquillo e con calma, che hanno tutti legamo di forti. Se la sera ti getta una voce, di mari si levano l'onde, e con cuore tranquillo, repentino, con lo vento sua luce muova e a Spromonte risponde. Se noi insieme, legati, scordando certi sciarmi che attizzano forte, con una lena, con un pigno e un affanno, che i cani acquattati alle porte solo e sempre teniamo alla mente, non pensiero soltanto introvato, uno solamente, di stoccare chi ricorda che non pastorato, e si spampa cucirti in l'arma che lo fuoco, stavolta è venuta, Calabresi, gettate la sarma finalmente, calore è venuto!
là, Gianberto Primo. Di su questa montagna ti getto una gridata, senti la sta chiamata, ed ella presto, non mi fare morire sto fottuto dello tutto, che non sai quanto è brutto l'aspettare, né roba e né denari tu per la casa mia, perciò ricorre a te, se buono siano sti canti e sti lamenti, sti voci e sti sospiri, toccali se non credi con le mani, vedi com'è la fame, che poi mi grida a mia, e vedi se bugia quanto ti dico. Tu sei per amico delle suddite tue o per il giusto e poi torna sfidato. Se poi mi siete nati di tutti gli italiani, spartano di lupani e senta mia, che è troppo tirannia per noi povera gente, a tutti e a conente non è giusto. Non accomuna al rosto, lo meglio e lo più grosso, a noi venendo nostro come cani. Sempre lavoro e pane cercavo calabrese, tutti scialderisi e congiunili. Apri la luce bene. Getta lo sguardo intorno, vedi che va fa giorno e sempre scuro, mentre che il lavoro non da buscare pane, che la morte di fame è troppo cruda. Tagliani con la coda e mi calcolaste a noi, ma tu sei tu lo chiudi un macigno, ma che cazzo mi impegno, mi pago la fondiaria, se la casa mia parla all'ospitale. Una seggio l'urinale, non riesce a non lasciare, quando viene a lasciare piglia cazzo. E meglio non t'ammazzi, che meglio mi volevo, che cazzo lo volevo sto campare, quando per faticare costava ad ogni porta e non di una scorta da educare. Basta, siamo italiani, dall'anno 60, e mo oggi mi canta la cicala, la fame con la pala scritta e con la zappa, copota se la scappa a New York, a oggi mi tocca soffrire al busto chiuso e quasi all'upertuso dello cuore. Credo che non sia solo che canta questa canzone, ma parecchi milioni di italiani gridano per la fame, miseria e povertà dicendo mai sta, pane e lavoro. E parlo con loro, forse risponderei, ma che parlo con te per due tempo. Due volte scolamento perché te lo mandai, non ti dignasti mai come rispondi. Picchiamoli nasconde le grida calabresi, non pagavano le spese uguali a tutti. Ma tu ti invece fosse, i deputati fuori, dove incappammo nupo la gente. Non sparare niente, Calabria svincolata o si è dimenticata per l'odierno di Dio, dove governo e dove ministero, per una croce e uno zero sistemata. E solo si chiamata alle solite passi, mi paghi di posti e tasse e niente più. Io mo parlo con voi, ministri e deputati, che cazzo predicate qua Calabria? E mai si vede l'arma, sempre si va all'oscuro, non troviamo lavoro per noi giorno. Già, non avete scorso sempre come promettete, e mai non ti facete come campamo. E tu, nostro sovrano, ma anche un civicinente, non vedi che sta gente di Savia, sempre in decutunia a tutti questi paesi che sgravano le spese e fanno strati, e invece sgravate le spese e fate niente, e noi povera gente li crediamo. E poi quando vediamo smorzata la lanterna, con una rete materna, addio Calabria. Mario Lino Nutella.
E naturalmente Umberto I era indapparato a smontare per esempio la fabbrica di Mongiana vicino a Cerre San Bruno, che nel 1840 dava lavoro a 1800 persone, c'era persino un banco di mutuo soccorso creato tra gli operai, eventualmente ci fosse un malato per sostenere la famiglia. E poi i Savoia hanno ben pensato di portarsela a Terni per continuare la produzione. E quindi non ha avuto, poverino Umberto I, tempo di rispondere a Mastro Bruno, e Mastro Bruno lo scrive al Padre Eterno intanto. Littina allo pace tierno. Non vedo pace tierno, lo mondo mus da rupi, che è abitato di lupi e piscicani. Presto fino alle mani, vedi come mi fai, cacciati di sti guai, mannaia quando. Non vedi che ti fanno morire a poco, tu ti pentiste noi che stiamo guardi. Se vuoi non bombardi, non vuoi l'artiglieria, che dici che sto sia, ed è tutto fatto. Ti prego con un patto, mi fanno un generale che lo particolare già l'avevo. Ma quale lo destino, che quale mi criasti e quale non ti guasti come è giusto. Non ci do gusto non ti darsi qualcuno che vuoi con Marcio Bruno che non scardi. Se poi si riguardi, meglio mi darsi stare e darsi a me mangiare di ste lupi, che tu che siamo fottuti essere non potevo. Forse almeno mi abbiamo panasciotto, li previtano tutti a chi nella dispensa, le ricchi vanno a mensa e non ho cazzo. Io mo pensai, mi faccio lo storto sia puro, ma tu sei assai più toro dello scoglio, che non che disse voglio, una grazia e niente tuoi, mi fate tutti i loro funerali, di papi, cardinali, arredi imperatori, tutti i superiori più potenti, e poi tutta la gente più ricca, e da maroni bruciano i coglioni e i denari. Voi sente che te fai, non pigliamo lo pesce, ed eravamo un grandissimo capivo. Se poi non ti vediamo, vieni a chiedere via, che non concernente dico tutto, che io ne ho frutto, e dico la verità. E da sua maestà non ci scrissi, di cose ce ne dissi, e non mi rispondevo, povero uomo, morivo, fu assassinato. E di uno scellerato di cuore disumano, ma ammazzano sovrano tanto buono. Era il re galantuomo e di la pace amanti, ti prego con le santi monumenti. Per noi scontenti creaste lo destino, che avevamo patimo eternamente. Ma tu che sia onnipotente e giudice di giustizia, lo gioco con l'avarizia, non ci pensi. Avvocati sentenze, potremmo mangiare a terra, avevamo fatto in serva sta assassini, dove puntuti, spini, martiri eterni guai. Tu, Signore, lo sai, non vuoi imparato. Se io ti avessi contato quello che fanno a noi, mi dichiaressi di conto a meritano. Considera che stanno per lo pane va caro, lo boia di lavare come un grassa. Prima che l'anno passa, pensaci tu, Signore, che siamo allevatori a amare noi. Io che te dico, Gioia, a non discorticare le previti, lavare e lo governo. Tu mi mandi all'inferno, e andate a piacere, andate come a dire alla graviglia, ultima meraviglia, è l'unico ristoro, però me ne secola, secoloro. Grazie.
gridava figlio, pesciati e manetti, lasciando usciata madri, che corria con la tazzera sciamazza manetti. Un fascio di sarmenti che campia dentro un forno, eventuali sporteggi. Correte tutti a ciangere con me! Poveretti discesi delle tane! Fune ammazzato per lo vostro pane! Carrobbonare senza cristiano! Non mi toccare, levati del gioco! Non vedi che sott'occhi di mia mano e dopo come fulmine allo fuoco! Cristo è mio figlio, a te lontano quando lo piango, e lo dolore sposo quando ci scioglie una palomba bianca. Carrobbonare, se sei cristiano, non vedi che di sangue è tutto pieno. Fammi incugnare che ci viene già sta peta che mi mise il cuscino. Sotto la faccia ci viene sti mani, sopra il petto sto cuore vicino, e con lo pianto le finiti sani. Prima che giorna di mani mattino, prima che giorna trovo l'assassino e ci scippo il cuore con sti mani, lo porto stracinato, lo parrino, suonate le campane, sacrestano, che mi feccia via lo sangue dal fino, e chi sto in pisciazza di puntano, chiamateci la tigre, il becchino, la fossa ce la scappo con sti mani, figlio che dico, la testa mi sguazza. E se non fossi per la fede mia, lo socialismo che grappa le braccia mi dona la speranza e la valia me lo insegnaste e mi tenevi in braccio. Ed io sopra le mani, figlia mia, tu mi scitavi con un'occatura, io ti sentia ciancere d'amore. Tu mi parlavi come un confessore, io ti parlavo come un penitente. Ora ti spetta che tanto dolore, voglio morire con questi sentimenti, voglio trasformare la bandera, madre di sogno e compagna sincera. Questa qua è la carricciola gigante, è una grande carricciola per un grande suonatore di carricciola. Sperando che Paolo Serra non ci spacca la testa. Sperando che Paolo Serra non spacca la testa a qualcuno con la carricciola. Cioè, Quanto impressionare che fa. E questa è una tarantella dei baraccati. e questa è una tarantella che invece, perché quando gli extracomunitari eravamo noi, gli zingari eravamo noi, a Roma hanno smantellato una baraccopoli di calabresi e alcuni calabresi sono andati a Montecitorio sotto il cavallo della strada a protestare e quando qualcuno ha registrato questa tarantella di cui sopra. Di cui no.
lei e dopo questa una bella nota di tarantella, io vi ringrazio per averci sopportato. Grazie a voi. E non ci si diverte davvero,